Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Ciao Grazie a tutti Tu se ti dicono qualcosa mandami no Non mangio tanto Buon aria buona, sentite, respirate Grazie a tutti Questa è una scorciatoia Non vedi tanto Grazie a tutti Perché sono un po' birbatti Sono un po' birbatti È più bravo Grazie a tutti Sì. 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 La dieta è fresca. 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 La dieta è fresca.